Bugiardo, furfante, maledetto bastardo. Capitiamo in un brutto momento? Oh, non siate sciocchi, cari. Prego, sedete. Gradite qualcosa da mangiare? O da bere, forse? O vi serve un letto? Abbiamo prenotato 2 stanze. Oh, sì! Ma certo, i signori Lee e Kenway, giusto? Vi faccio portare su i bagagli. Vi occorre qualcos'altro? Stare tranquilli. Di qua. Signore, William Johnson. Piacere. È bravo, ma un po' serioso. So che state preparando una spedizione. Pare ci sia un sito dei precursori nella regione. Mi serve la vostra conoscenza di luoghi e persone per trovarlo. Ahimè, le mie ricerche sono sparite. Senza non posso aiutarvi. Noi le troveremo. Avete indizi? Il mio socio, Thomas Hickey, sta indagando. È bravo a ottenere informazioni. Bene, ditemi dove trovarlo. Cercherò di accorciare i tempi. Abbiamo saputo di alcuni banditi che vivono in un covo a sud-ovest. È probabile che sia lì. Charles? Signore? Meglio muoversi. Ma certo.
Parlatemi di voi, William. Che dire? Sono nato in Irlanda da genitori cattolici e ho capito subito che questo limitava le mie possibilità. Così sono diventato protestante e sono venuto qui al seguito di mio zio. Ma temo che lo zio Peter non fosse un tipo sveglio. Voleva commerciare con i Kanyen'kehá:ka, ma ha costruito la sua colonia lontano dalle rotte commerciali anziché su di esse. Ho cercato di farlo ragionare, ma... come dicevo, non era sveglio. Così ho preso i miei risparmi e ho comprato della terra. Ho costruito una fattoria, una bottega, un mulino. Niente di lussuoso, ma nel posto giusto. È questo l'importante. Quindi è così che avete conosciuto i Mohawk. Esatto. E si è rivelato un rapporto proficuo. Nessuna notizia dai vostri contatti sul sito dei precursori? Nessun tempio segreto, antiche strutture? Sì e no. Voglio dire, hanno un bel po' di luoghi sacri, cumuli di terra, radure nei boschi, grotte nascoste. Ma non sembrano quello che cercate. Niente strani metalli, niente che luccichi. Sarà ben nascosto. A quanto pare anche a loro. Ma non disperate. Avrete il tesoro dei precursori. Ci scommetto. Allora al nostro successo. E presto. Non manca molto. Vi farò sapere se scopro qualcosa. Thomas Hickey? Chi lo chiede? Eitan Kenway. E dovrebbe dirmi qualcosa? Un po' di rispetto, amico. Calma, Charles. William Johnson ci ha mandato qui da te per abbreviare l'indagine. Non c'è niente da abbreviare. E non mi piacciono neanche i vostri modi sofisticati. Ho già trovato gli autori del furto. Allora perché stai perdendo tempo? Sto pensando a come liquidare quei furfanti. Ho un'idea. Sentiamo. Io uccido la guardia e mi apposto alle spalle degli altri. Voi due arrivate da davanti. Quando apro il fuoco su di loro, voi entrate. Avremo l'effetto sorpresa. Metà di loro morirà prima ancora di capire che succede. Mettetevi in posizione, ma attendete che io apra il fuoco. Andate via! Non voglio ripeterlo. Addio, effetto perfetto.
indietro! Su, saremo sicuri qui dentro! E adesso? Quelli faranno saltare la porta. Avanti, sparate! Ora ci divertiamo. Non era poi tanto sicuro qui dentro. Gettate le armi e magari vi lascerò vivere. Vi faccio la stessa offerta. Niente di personale. Voglio ridare questo scrigno al legittimo proprietario. Non c'è niente di legittimo in Johnson. Non lo ripeterò. Va bene. Quelli come te non rubano libri e mappe. Chi vi ha mandato? Non li ho mai visti. Comunichiamo con messaggi e lettere. Ma ci pagano bene e noi obbediamo. Beh, questa storia è finita. Riferisci questo ai tuoi padroni. E quale sarebbe il tuo nome? Non importa. Mi conoscono. Ehi, Tam! Questo ha un po' di munizioni addosso. Ti conviene prenderle, visto che la tua pistola è a secco. Tutti questi morti. Su, torniamo al Green Dragon. Ho voglia di bere. Tieni d'occhio lo scrigno, Charles. Noi sistemiamo questi tizi. Ho bisogno d'aiuto! Alzala di Ehi! I cadaveri gronderanno ora! È ingiusto sprecare quel bel di Dio! Sei impazzito! In caso l'avessi scordato, c'è parecchio da fare qui! No! Ma perché? Ho bisogno d'aiuto! Oh, andiamo! Sono solo dei poveri idioti coi coltelli. Cosa vuoi che sia? Non sono i furfanti che mi preoccupano.
Ehi, il signor Johnson dovrà raddoppiarmi la paga dopo tutto questo se vuole che resti con lui. Eccovi qui. Vi ringrazio, Mastro Kenway. Ora, ditemi cosa vi occorre. I segni su questo amuleto vi sono familiari? Qualche tribù vi ha mostrato roba simile? Si direbbe Kanyen Gaaka di origine. Sapete indicarmi un luogo preciso? Devo sapere da dove viene. Con le mie ricerche in mano, forse. Vediamo che posso fare. Thomas, prenditi una stanza. E fatti un bagno. Credo che ci fermeremo qui per un po'.